Buon voto di Ave Maria a tutti, un corso il 31 di ottobre. Guardiamo cosa che scrivevi i nostri vecchi. Savì vero chi stava cent'anni col cuo sotto a piova prima di scrivere un proverbio. All'odiceva anche il Pasqua Ivo, la sua raccolta dei proverbi veneti. Ecco qua proprio il suo libro. Ancò ha già vigile di ogni santi. E ora adesso vi scelgo il mio proverbio. Chi ama il Signore ama i suoi santi. Mare Cordelle, dei pochi di Tibardelle, che magni i santi e i caga diavoli. Se vedemo domani e te ne vedi da mente la roba. Che il Veneto ha di strega! Buona!